il 34 ragazzi Alex Tassaro in forza al team Friends Honda, con il 55 da Rimini, l'idolo di casa Roberto Lunadei, 44 Racing, 55 CPR per il 25 di Rimini che cambia nella vita, storia che hanno dato al nuovo Ron Boys, quella seconda fila, Calvogliano Sport, dalla Russia, esattamente, e Marino Moda, Luca Danelli. È stato un fine settimana un po' particolare. Questa mattina siamo partiti subito molto bene, infatti Pasini nel trofeo Yamaha R1 ha vinto alla grande, per cui direi che per noi la stagione è iniziata molto bene. Poi la pioggia ha iniziato a disturbare parecchio, per cui insomma, abbiamo corso a 600 stop sul bagnato. Per Roberto Tamburini era la prima volta che saliva sulla moto, su questo tipo di moto sul tracciato bagnato, e si è difeso bene, è arrivato 13esimo. Un po' più indietro è arrivato Matteo Lettieri, però va bene così, anche perché lui stamattina è ricappato in una scivolata, per cui non era sereno, non è facile correre in quelle condizioni. Poi niente, poi invece la Supersport dopo 2 giri è stata interrotta perché c'era tanto olio in pista a causa di una rottura di un concorrente, la rottura di un motore. La gara ora è stata sospesa, per cui hanno deciso di dare punteggio al 50%, il che mi sembra molto discutibile, in quanto dopo soli 3 giri dare comunque il punteggio al 50% credo insomma, che non sia molto corretto. Comunque hanno preso questa decisione, ne prendiamo atto e adesso ci organizzeremo per fare bene a Monza. Ok, complimenti per la vittoria. Grazie, complimenti a Enrico.